perla nello splendore rinnovato di nuova vita brilla una perla di luce da lungo tempo persa nelle profondità della paura esce da dolori remoti fugge da giornaliere paranoie finalmente sosta più a lungo accompagna momenti di estasi sfavilla in attimi di gioia entra nel quotidiano e vi sosta convinta accompagna azioni le trasforma in presenza il rinnovato benessere nell'allegria dell'adesso